ciao bambini eccomi io vi accolgo a braccia aperte nella mia terra la terra dei mulini a vento ci sono prati verdi enormi pieni zeppi di tulipani rossi e profumati ecco la sentite anche voi quest'aria sono i mulini a vento li vedo in lontananza presto forza prepariamoci e insieme andiamo a scoprire la mia terra ciao